Senza paura! Lotta! Senza paura! Lotta! Lotta! Senza paura! Lotta! Lotta! Senza paura! Un attimo ragazzi! Un attimo! L'esperienza! Senza paura! E' un tia lenza qua! Ma voi calma! Devi capire la renda piccante i lavoratori Ma non hai mai lavorato? Che cazzo ne capisci tu di lavoro? Cosa? Cazzo! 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 Prendiamo piatto! Stiamo svergognati! Stiamo svergognati! Siete persone senza coscienza! Siete persone senza coscienza! Che cazzo ne hai ragazzi? Schifoso di merda! Che cazzo! Che cazzo! Che cazzo!